Un appuntamento in stazione portando qualche sacco a pelo per improvvisare un bivacco e per manifestare solidarietà alle due senza tetto multate. In 200 ieri sera si sono ritrovati nel piazzale della stazione di Padova, dove di solito sostano le due donne multate per bivacco come previsto dal regolamento di polizia urbana. Un'azione che fa seguito all'intervento del sindaco di Padova Sergio Giordani e le parole diffuse in una nota dalla diocesi che invita ad una maggiore collaborazione tra le istituzioni e richiamano alla difesa e alla tutela delle fragilità. Tra i presenti una folta delegazione di Coalizione Civica con le consigliere comunali Marta Nalin e Chiara Gallani. Fare una zona rossa a Padova oggi significa voler far passare un messaggio che Padova è una città insicura, che deve essere difesa, che siamo in una sorta di zona di guerra, in un conflitto e tra le persone ci sono conflitti. È proprio creare un clima di paura e poi volerlo anche affrontare in questa maniera insensata che arriva a marginalizzare per esempio la povertà, come poi è successo, che era quello che temevamo. Si è accerchiata una zona, sono aumentati i controlli, si sono messe alla berlina persone con problemi che potremmo avere tutti noi, che cerchiamo di affrontare quotidianamente in maniera diversa e invece ci si ritrova a marginalizzare la povertà. Questo non è accettabile. Alla manifestazione hanno partecipato anche tante associazioni come Giuristi Democratici, Padova Insieme e anche rappresentanti della Commissione degli Stranieri. Dobbiamo proprio stare attenti ai messaggi che mandiamo a casa, anche quello che sta succedendo in questi giorni della zona rossa. I ragazzi, soprattutto di colore, hanno paura, vedono i poliziotti e iniziano a correre. Ok? Anche è successo ieri in via vicino Pedro, dove un ragazzo nigeriano ha visto i poliziotti, i carabinieri, lui con la bicicletta ha iniziato a scappare.